e questo non è quella questa lo sapevo che andava dentro via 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 basta lasciala qua così giù basta basta ballerina così quando quando salti vado a saltare e se arriva così non passa niente vabbè che noi possiamo saltare la città lasciala lì lasciala lì guarda che la maglia non è dentro bene è anche al contrario quella maglia no è giusta è giusta quella è giusta però la perdi sai che occhio che abbiamo noi su tutte le magagne siamo abituati stai perdendo la catena Sergio questa è per i principianti stai perdendo la catena c'è la maglia che salta no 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 sulla scorpa sulla scorpa te la butta da quando ti viene a prende ti porta a bisbino siete diventati the power ecco fatto a posto le due no c'è sulla robigna in mezzo è tolta allora parti già in rincorsa da qua però in cima c'è la robigna è carbonio è alluminio verniciato grazie